Subito un po' i baciari, eh! Diversione DG! Timbara! Vi aspettiamo il 18 settembre a Teano, eh! Guarda come ride quando ci senti E senti cosa dice? E non ne posso più E, Pippo, ma che cosa vuoi? Pippo, oh no! Prego signore! Pippo! Ti metto qua, ti metto! Ma che c'è sei? Pippo, anche lei! E senti come ride Ma dimmi cosa vuoi Che serve un padre E, Pippo, ma quando vai? Pippo, oh no! Pippo, ma come no? Pippo, non sono cieco o no! E mi sorrido e lo vedo Mentre io parlo qua a te Non avrei mangiato con gli occhi Non mi dispiace Basta che non capisco Pippo, non ci metto il mio!